Sarai la guida del gruppo. Buona fortuna, Preda. Sono cresciuto combattendo. Figurati se ho paura di lui. Al minimo contatto prevedo scintille! Ci penso io. Non sarà un dispositivo mortale, ma per vincere devo solo rallentarvi. Mi metto un attimo in panni più comodi, ok? A secco! La porta è chiusa e... Ah! Non vivrai così a lungo da usare quell'affare. È arrivata la vostra fine! Cerco di vedere qualcosa! Sono in ecstasy! Non ci siamo. Diamoci dentro! Andiamo! Controllo! Solo un idiota! Poteva mettere qualcosa lì! Non potete più sfuggermi! Non potete più sfuggermi! Non usciamo prima che è più sfuggermi! Non ci siamo, prima che è più sfuggermi! Non posso procurare È stato fin troppo facile Aspettate a cantare vittoria Ne avevo bisogno Sento l'infezione diffondersi Non c'è alcuna speranza Se è qui, lo troverò Per un lavoro ben fatto Bisogna sporcarsi le mani Come avete fatto? Forza, andiamo Davvero inaccettabile Nessun problema Vai, è quasi divertente Non sono un granché Ma ci proverò Tutto pronto Provate ad affrontarmi Non finirà bene Non ci siamo Ok, acceleriamo un poco Sono in ecstasy Qui Di qua Non mi sfuggirete È ora che intervenga io Sono in fetta Devo stare attento Non conosce dolore Sono morte E distruzione Ma me l'ho fatto Da questo Facciamola finita Arrattiti Ma è ancora da mio Vero? È fatto veramente Usa una pianta verde Andiamo È mille State pronti, arrivo Sono in ecstasy Non avete più speranza, stupidi ragazzini Guardate pure la tessera della guardia, vi ucciderò col mio prossimo giocattolo Mi piace, sì Spacco Sto arrivando Mi sento troppo Troppo facile Dovrò fermarmi in altro modo Questo potere via nienterà Sì, ma Non potete più sfuggire? E così ce la mettete proprio tu Ok, avete la mia steam Se è qui, lo troverò Ok, acceleriamo un poco L'uscita è aperta, presto Forse dovrei dirvi che siete un bel gruppo Ma lo sapete che non si dicono le bugie Tutti pronti, ragazzi? Ho ancora tempo per uccidermi Ti avviso, scrivo meglio di come disegno Il paraceto del Nemesis, il monstruo virus dei non morti Viviamo in un mondo strano Ma perfetto per gli acquari Ora so che faccia al disagio Mi piace, sì Diamo un'occhiata Questo potere via nienterà Dovrò fermi Il cliente vuole vedervi soffrire, ma a me non importa, mi state divertendo. Grazie. Qui, adesso! Forza, andiamo! Venite qui! Qui, adesso! Ok, ci sè... E ora che intervenga io! Servono più munizioni! È finita! Ti toglierò tutto! Prima la vista e poi la vita! Il Nemesis segnerà la vostra fine! Allora, andiamo! Allora, andiamo! Papà, tu te sei un miodo. Devo curare. Fuori, e basta! Non mi sfocerete! Non ci siamo! Sono in ecstasy! Sto arrivando! Adesso basta davvero! Adesso mi sento carico. Non c'è alcuna speranza! È arrivata la vostra fine! È arrivata la vostra fine! Ah, zero polpi! Controllo! Non so poco! Ehi, sei quasi divertente! Arrivati! Provami ad affrontarmi! Non finirà bene! Non mi sento troppo bene! Spara flash! Dove sono i varianti? Non riuscirò a scovarmi! Non avrete scampo! Certo! Proprio un gran di cento! Facciamola finita! Arrivare! L'orologio sta camminando! Sto camminando! Sto a capo porto, cazzo! Mi hai salvato la mia! Ci siamo! Questa è la serpista! Non ci siamo! Non ci siamo! Non c'è alcuna speranza! Ho firmato un contratto! Non mi sfuggirete! Queste creature sono troppo lente! Tocca a me intervenire! Ci penso io! Sono in ecstasy! Penso di vedere qualcosa! Non mi av... Non mi sfuggirete! Fatemi sotto! Ho firmato! Ho firmato un contratto! Prendete! Sì! Ehm! Grazie! Ho firmato un contratto! E aprontarmi non finirà bene. Siamo blocchiati. Che lavoro di squadra! Siamo fuori! Siamo liberi! Da! Correte pure! Non vorrete che vi prenda fuori da qui! Grazie a tutti!